Grazie mille, buona sera, buona sera, buona sera, buona sera, siete stati grandiosi, una grande serata d'orgoglio e sono contenta che l'abbiamo fatto insieme, ho scoperto che è la prima volta nel golf addirittura e quindi passo passo, ma davvero mi avete regalato un grande orgoglio, quindi congratulazioni. Grazie. Grazie.